bisogno del profumo delle tue parole come se fosse pane. L'intera notte le ho cercate come fossero stelle tra le fresi gialle. Mi piace immaginarti seduta tra grano bruno e stelle. È questa la mia vera malattia, non sapermi distrarre dal pensiero di una tua parola, come se tu fossi l'arpa e io il fiume. Ho perdonato i tuoi occhi, quelli avvezzi al silenzio, e mentre il merlo cantava ho riposto l'ultima lettera nella sua busta, aspettando che il disincanto delle tue labbra andasse morendo per strada. Mi piace il saperti aspra a volte come l'uva nera, serena come la terra che s'apre sotto il mio piede, scalzo.